Più luce e più videocamere, operazione sicurezza in Piazza Duomo a Padova, teatro quest'estate di alcune aggressioni violente e di risse tra stranieri. Il 20 agosto scorso 2 ragazzi vennero pestati per una sigaretta negata mentre erano seduti sul muretto davanti al Duomo. A fine giugno invece un albanese venne accoltellato da un connazionale al termine di una lite. L'amministrazione comunale ha deciso così di potenziare sia l'illuminazione attorno e dietro la piazza, in via Dietro Duomo e via Obizzi, con 12 punti luce, di aggiungere anche 3 nuove videocamere di sorveglianza nell'angolo più buio dell'Arco Valaresso, proprio dove si è verificato l'accoltellamento di giugno. Il mio obiettivo, che è quello di migliorare la qualità della vita dei nostri cittadini, non può non passare attraverso la prevenzione, quindi l'occupazione positiva degli spazi, l'illuminazione e la videosorveglianza. La nuova illuminazione sarà tutta LED e in alcuni punti storici verranno posizionati lampade decorative in armonia con quelle già presenti in Piazza Duomo. Una città bella e più sicura, spiegano l'assessore alla sicurezza e il vice sindaco, che hanno già fatto approvare il progetto in giunta e dentro 4 settimane ci sarà l'installazione di luci e telecamere. Prossimi interventi in questa direzione nel rione di Mortise e in Piazza Mazzini. Stiamo predisponendo un piano per l'illuminazione della città molto importante, perché il concetto che esprimevo prima, una città più illuminata, una città più sicura e una città più bella, è estendibile non solo in Piazza Duomo ma anche nei nostri quartieri. Il prossimo punto è il Parco delle Farfalle,